Preghiera della sera O San Giuseppe, hai lavorato ogni giorno per guadagnare un pezzo di pane. Tu hai provato l'ansia del domani, del lavoro precario. Proteggimi questa notte, proteggi la mia famiglia e donami quella forza di faticare anche domani che ti veniva attraverso Gesù, dallo Spirito del Padre. Amen